Non so se vi ricordate ma l'ultima volta ci eravamo decisamente cacciati nei guai Nel quarto episodio il mondo si era resettato e noi eravamo in mezzo ad un Chunk Che fine faremo? Lo scopriremo presto Bene ragazzi, quest'ep mi è bentornato in questo nuovissimo video della serie di Chunk Loader Quinto appuntamento della serie, non ho ancora aperto perché mi spaventa Vediamo un po' che cosa ci riserverà quest'oggi il futuro Oh mio dio, ha funzionato veramente, si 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 incredibile Praticamente ho atteso che il mondo rigenerasse un Chunk in modo tale da rinascere al suo interno Quindi siamo sani e salvi, almeno per adesso Come caspita me ne vado io da qua però, io devo uscire a tutti i costi perché mi sa che tra poco scompare di nuovo E infatti è Raising Chunks, no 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 no, aspetta a chiudere, aspetta, devo tornarmelo a casa Non potete uccidermi, non potete uccidermi Step li vive, step li vive, sano e salvo Incredibile Incredibile Mezzo cuore della discordia Siamo seriamente Cosa? Io non sono caduto da nessuna scala È una grande cagata questa Gioco infame Ero sulla scala perché mi ha ucciso Ero vivissimo, ho perso tutto Ti prego dimmi che la roba non è rimbalzata nel vuoto, ti supplico Tanto sicuramente le cose più importanti se ne saranno sprofondate Infatti dov'è il mio piccone non c'è più Grazie gioco, grazie Mi passa veramente la voglia, due spade Invece il piccone è stato risucchiato, ma sei serio? Come ha fatto a morire? Non ha senso questa cosa Perché non ho attivato il libro? Sono scemo io Bastava cliccare il libro per salvarsi Non ho avuto abbastanza sangue freddo Cerchiamo di capire qual è il prossimo obiettivo in linea di tempo e di possibilità da portare a termine Abbiamo bisogno di un'isola del nether a tutti i costi Della terra cotta gialla La lanterna è un bel casino perché dobbiamo uccidere i guardiani Abbiamo visto che sono particolarmente forti Tanto ferro? Va bene, questo si può fare L'ender chest sarà un bel problema Il beacon pure Per non parlare di android brewing stand Chi più ne ha più ne metta Forse il jukebox riusciamo a portarlo a casa No aspetta, io non sono pazzo Il jukebox lo avevamo già fatto L'ultima volta abbiamo fatto i salti mortali per recuperare i diamanti Dammi il mio jukebox e questo lo sistemiamo dove di dovere Un minimo di soddisfazione Io non mi meritavo di morire però Piazza laggiù in fondo Serve un'isola del nether Non vedo l'ora di portare a termine questa serie ve lo giuro Perché me lo sono fissato come obiettivo Devi riuscire a completare il monumento Dopodiché ve lo dico qua e qui lo nego Inizieremo sotto consiglio di un amico Pantheon Epsilon Perché ha raggiunto i 60.000 mi piace La vecchissima serie E quindi si merita di essere continuata E di essere portata a termine Anzi riniziata da capo Portata a termine Una serie praticamente impossibile Ma Stepney può farcela Una nuova alba in quel di Chunk Loader Sta arrivando Impazienti di sapere Che caspita ci capiterà oggi È la nuova stagione Quindi immagino basta Pioggia Il monumento non verrà mai completato Fino a che tutte quante le stagioni Non verranno raggiunte Si inizia veramente male però così ragazzi Io non so cosa dire Mi state già facendo girare gli Zebedeus Che Zebedeus Anche Picignacolo ci voleva rompere le scatole Vi ho sempre detto che servirebbero Dei materiali di sicurezza Da avere sempre a disposizione Però secondo me Ammazzare la strega potrebbe essere una buona idea Di solito la strega Droppa cose interessanti E questo potrebbe servirci È molto probabile che le streghe Ci sciottino in un colpo solo Quindi prestiamo un po' di attenzione Io non avevo messo da parte Per caso Un piccone Vero? Invece sì Sono stato clemente Ma soprattutto giudizioso Nel farlo I tre diamanti sono necessari Fidatevi No Quindi ho perso tutta l'ossidiana Che eravamo riusciti a raccogliere Non ci voglio credere Anche il secchio d'acqua Per trasformare la lava In ossidiana No È un disastro Quanti bei diamanti Che abbiamo trovato in un colpo solo Tre Questi servono per forza In modo tale Da trovarci del flint and steel C'è la gravel scusate No E allora sono scemo Flint trovata Me la metteremo in saccoccia Che servirà per accendere successivamente Il portale Vi garantisco che il portale Dovremo farlo Primo o poi Noi il futuro Ce lo creiamo da soli Non aspettiamo di certo Che qualcuno lo faccia Al posto nostro Sicuramente C'è qualcosa Che non va Quanta lava Eh no Questa è ossidiana per me Non posso tergiversare Neanche un secondo in più Non ho più l'acqua È un problema gravissimo Questo Invece sì Forse la fortuna Ci sorride per una volta Acquetta qua sopra È ossidiana In via del recupero Se anche dovessi sprecare Tra virgolette A sprecare Tutto quanto il giorno Per recuperare i blocchi di ossidiana Che mi servono per fare il portale Andrà bene così Saremo più che contenti Di esserci portati a casa Questo grande obiettivo Per il giorno di domani Piuttosto devo ricordarmi Di prendere un bel po' di ferro Se no Si va da poi a parti Ossidiana Messa in saccoccia E al sicuro Ma la mia pala Che fine ha fatto Mangia le zuppette Prima che sia troppo tardi Sopra ci sono gli spawner Di certo E infatti Mi stanno già sparando Che bello Che bella storia No così però Non siamo d'accordo Per niente Mi ammazzano Fanno troppo danno È una cosa vergognosa La modalità hard È stata un errore Sin dall'inizio Vediamo allora Cosa c'è qua sotto Mi sembra di aver visto Un mini dungeon Roba buona E scheletri Tanti scheletri Che fanno malissimo Oh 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 Moio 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 Ti sciottano Con tre frecce È praticamente improbabile Vincere questa mappa Mi serve un'armatura Senza armatura Sono impotente Meno male Che non ho perso tutto Perché le cose Dovrebbero essere qua sotto Però insomma Capite che non è una cosa semplice Da affrontare Per niente Ma ammazzatevi a vicenda Ma non rompete I coglioni a me Guarda Sono immortali Ste cosi Mi sta salendo nervoso Io prendo E disinstallo la mappa Ve lo dico senza problemi Fanno un sacco di danno Hanno la vita infinita Che caspita Vogliono di più questi Dovete morire Basta Eliminati Dalla faccia Dalla terra Per sempre Perché si congela L'acqua Oh mio dio Non lo so Non lo voglio sapere Ci sono anche I cocoa beans Ancora una volta È stata una pessima scelta E non troviamo mai La cosa giusta Da fare Mi pare l'unica opzione Disponibile Proviamo ad andare qui C'è un casino di gente Ma forse riesco A inventarmi qualcosa Guarda che roba Tutto dritto Per dritto Così siamo al centro Intanto Siamo dove l'altra volta No qui si spona il boss Scendi da qua Oh mio dio No siamo neguai Capite che è impossibile Sta roba Sta diventando notte O sbaglio No non mi sbaglio Mi sa tanto che faremo In questo modo qua Aspetteremo la notte Il cambio di nuovo Di Shunk Se non esce il nether Ci andiamo noi Così in questo episodio Avremo fatto perlomeno Qualcosa di concreto Addio isole È stato un piacere Non giocare insieme a voi Nel frattempo Vado in bagno Anche se non mi fiderei Moltissimo Ma è meglio Se vado in bagno Quello Fermiamoci qua sotto Vado in bagno Spero vada tutto bene Incredibilmente Siamo ancora vivi Non ci avrei scommesso Poi così tanto Guarda qui sotto Quanta gente c'è Avanti Che non ho più pazienza Di aspettare Piuttosto Non so se abbiamo Il pezzettino Di ferro Per fare l'accendino Serve del ferro Quindi devo muovermi E recuperarlo subito L'ho visto Se non sbaglio Esattamente qua sotto Prendiamolo Portiamo con noi E non ci pensiamo più Eccolo che arriva Il mio blocchettino Di ferro Sì Tu verrai con me Carissimo Anche se quel buchetto L'ha Ispira veramente Tanto Il piano è questo Mettiamo a cucinare Il ferro Facciamo quello Che dobbiamo fare E corriamo Come dei pazzi Voglio solamente Vedere però Che cosa c'è qua sotto Oh mio dio Rapisco Perché si congela L'acqua in realtà Voglio vedere Entra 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 Ula Salve Cosa c'è di buono No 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 Il piccignacco L'acqua finisce L'acqua finisce L'acqua finisce No Io non ci voglio credere Tutto perso Tutto caduto nel vuoto Per colpa di quello schifo lì Quel nano di merda Sembra fatto apposta per noi Per rovinarci la vita Allora in fretta Non perdiamo tempo Se no il piano salta sul serio E già ho rovinato tutto Facciamo sto benedetto Accendino E andiamo a vedere Che cosa succede Nel nether Sempre che ci si possa andare Perché non ne sono sicuro Io lo faccio Ma poi vediamo Non mi è concesso sbagliare Non ho più il piccolo di diamante Quindi devo essere preciso E perfetto E cosa fai Sbrighiamoci Andiamo a vedere Che caspita succede nel nether Non so se dovevo farlo Non so se era proibito Ma ormai l'abbiamo fatto E come va va Oh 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 mio dio The underworld È fatto apposta Magma block Prendi e porta a casa Sta andando tutto secondo i piani Almeno per adesso Certo ho perso tutte le cosine di Diamante Ma quelle si possono recuperare Ogni tassello Dovrà essere al suo posto Se vogliamo Completare definitivamente Questa mappa Devo entrare qui dentro In questo modo Avremo il collegamento Al portale Anche nel caso In cui dovessimo morire Perlomeno Queste cose sono state portate Controlliamo subito Alla base Nel senso della parola Tutto non è fatto apposta Via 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 Aiuto Non c'entro niente Voglio solo andarmene a casa Ci stanno letteralmente bombardando Vivi Torna Torna a casa Stephanie Oh mio dio C'era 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 Meglio di Fortnite Sali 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 Sì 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 No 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 Se cavolo la gravel mi faceva morire Io uccidevo qualcuno A casina Step infischiatene di tutto Nel portale Adios belli Ha funzionato Non ci sto ancora credendo Ve lo giuro È notte Sta diventando notte Corri Step Corri Corri come se non ci fosse un domani Sono vivo Cioè neanche a farlo apposta Questo è un vero e proprio miracolo Io voglio 50.000 Mi piace C'è mancato veramente un secondo A morire e tirare il calzino Anche perché non ho portato con me il libro Sono un inconsciente Il libro va sempre preso E non ce l'ho neanche A meno male che ce l'ho Cobblestone Blades Road Brewing Stand Baby Mi sembrerà assurdo Ma è forse una delle missioni Più ben riuscite Di tutta quanta la serie Fino ad ora Che capolavoro In questo colpo Sistemeremo Prenzo Allora il Magma Block Il Leather Brick No perché voleva quello rosso E non lo sapevo Però il Brewing Stand sì Quindi due blocchi In un colpo solo Ti è Doppio libro per noi infatti Il monumento È sempre più completo E io sono sempre più contento Recuperiamo un libro extra Torniamo a casa Aspettiamo il prossimo giorno E il prossimo episodio Cari amici Io spero che questo quinto appuntamento Vi sia piaciuto Se è cos'è stato Vi ricordo di lasciare un bel mi piace Commentare Condividere Se ancora avete fatto iscrivetevi al canale Noi ci vediamo nei prossimi giorni E un prossimo video Questa è sempre tutto Finalmente con le scale Un corno Che all'inizio mi hanno fatto perdere tutto Mannaggia a loro